La tua radio. Va ora in onda Potere al Popolo. Si ritorna in diretta da studio, Potere al Popolo, ancora il buongiorno da Sammy Varin e un grande grazie agli amici che ci stanno venendo a trovare, a salutare qui a Milano, via Bellerio 41, la nostra storica sede all'interno del fortino della Lega. Grazie a chi ci porta un panettoncino, grazie a chi ci porta un sostegno economico, lo sapete, noi viviamo grazie a voi. Il sito di Repubblica apre con una truffa da 30 milioni alla Onlus del Campanile di Giotto e del Battistero di Firenze. 9 fermi. Sequestrata la torre Unico Brera a Milano, 27 indagati. L'accusa al comune: falsificazione da anni. Questa è l'apertura del sito di Repubblica, ma anche il Corriere a questa ultima ora. Scoperta maxi truffa da 30 milioni di euro ai danni dell'Opera di Santa Maria del Fiore a Firenze, 9 fermati. Questo il principale titolo del sito del Corriere. Torneremo su queste argomentazioni, minimo, ma adesso ci colleghiamo con il Parlamento. Qui Parlamento. È minimo anche perché abbiamo questa bellissima opportunità da fare di cordone ombelicale quotidiano con il nostro Parlamento, Camera, Senato, anche Europarlamento, per sapere quelli che sono gli argomenti di cui si discute e in cui si prendono decisioni. Fammi salutare il senatore della Lega, Manfredi Potenti, buongiorno. Buongiorno, io saluto tutti voi, buongiorno Sammy. Sempre un piacere quando soprattutto ci dici che cosa succede dalle vostre parti. Io leggo semplificazione e sicurezza nei porti e chiaramente voglio sapere cosa sta bollendo in pentola, sono curioso. Manfredi. Benissimo, io vi accontenterò. Come penso avrete saputo, è stata pubblicata in Gazzetta Ufficiale la legge 182 del 2025, ovvero quella che più comunemente è chiamata disegno di legge sulla semplificazione e digitalizzazione dei procedimenti in materia di attività economiche e diciamo a favore dei cittadini e delle imprese. È un testo molto molto corposo, ma che ha delle novità importantissime, ad esempio in materia di assistenza a pazienti, per quanto attiene ai servizi erogati dalle farmacie, in materia ad esempio di trasferimento di beni immobili in costanza insomma di situazioni contenziose per l'eredità. Riguarda anche gli animali, ma rimaniamo sui porti. La grande novità è il primo passaggio, la prima lettura che è stata fatta al Senato, su cui abbiamo potuto poi concretamente lavorare, ha permesso di inserire una norma che qualifica l'attività di consulente chimico di porto, definizione che magari dirà poco ai più e agli ascoltatori, ma si tratta di una norma molto attesa da alcuni decenni, perché i consulenti chimici di porto sono dei soggetti qualificati che avranno l'onere di tutelare l'incolumità pubblica. Voi sapete quante merci pericolose possano transitare da un'area portuale. Io, abitando vicino a Livorno, ovviamente ho conoscenza dell'area livornese che vede quotidianamente il transito di idrocarburi, di materie di varia natura che possono quindi essere anche pericolose in caso di incidente e comunque ecco questa nuova categoria di soggetti avrà una funzione finalizzata alla sicurezza della navigazione, delle operazioni portuali, quindi sicurezza a favore dei lavoratori e delle attività in genere della portualità. Quindi il Ministero delle Infrastrutture dovrà quindi emanare poi un regolamento di questo tipo di attività e servizi svolti dai consulenti, ma saranno una grande novità a supporto delle autorità preposte al controllo della portualità. Oltre a questo, preme segnalare una norma, anche questa magari relegata, insomma un articoletto del codice della navigazione, ma che dà chiaramente
conto dei poteri del comandante del porto nell'area portuale. Una vecchia norma, insomma, risaliva al codice che sappiamo essere del periodo bellico addirittura, quindi scritto sotto il regime, ma che andava e va aggiornato quotidianamente. Il comandante del porto viene espressamente, diciamo, titolato quale soggetto che deve in qualche modo sovrintendere la sicurezza della navigazione, degli accosti, degli ormeggi, provvede alla polizia del porto o appunto dell'approdo e delle relative adiacenze. Poi una norma, questa anche un po' simpatica, insomma, che spieghiamo anche ai più, voi sapete, insomma, nella così, insomma, mitologia delle forme di reclutamento del personale di bordo si usava sempre dire che, per esempio, insomma, il famoso adagio della marineria inglese che soleva dare una botta in testa a quelli che trovava nelle osterie e il giorno dopo si ritrovavano a bordo della nave quando si risvegliavano. Insomma, ecco, è un po' una metafora per dire che purtroppo le forme contrattuali che riguardavano diciamo il personale di navigazione, spesso il famoso contratto di arruolamento, spesso anche dei membri dell'equipaggio era lasciato, insomma, una norma scritta, ripeto, ai tempi del regime, e citava sempre che si doveva, l'atto pubblico con cui si stipulava questo contratto doveva essere ricevuto nel regno dall'autorità marittima, quindi è stato fatto un restyling in cui è inserita anche la possibilità che questi contratti possano, naturalmente a pena di nullità, essere stipulati per scritto dal comandante della nave, dall'armatore, in presenza di due testimoni. Quindi c'è un'innovazione e una qualificazione di una serie di situazioni che grazie a questo governo, grazie soprattutto alla Lega, io mi pregio di essere stato l'autore, ripeto, dell'emendamento che ha introdotto la qualifica dei consulenti chimici di porto, sta svecchiando il nostro paese e lo sta portando in qualche maniera a poter competere anche con le norme di paesi in via di in qualche modo non dico diciamo emersione, perché sono paesi già emersi, anzi sono forse quelli che più che emergenti dovremmo dirli in fase di sorpasso, perché se prendiamo il Medio Oriente o addirittura l'Asia, stiamo diciamo cercando di competere con paesi che non hanno tutta la pletora diciamo normativa e burocratica dell'Italia, hanno soldi da spendere in quantità enormi, quindi noi dobbiamo competere con uno Stato che, come avete visto, risale all'epoca borbonica, un po' ammodernato nel Novecento, ma che sconta delle norme purtroppo ancora molto vecchie. Non abbiamo risorse purtroppo e un grande debito pubblico a cui far fronte, ma dobbiamo competere con paesi che slealmente applicano anche delle norme molto più semplici delle nostre in materia di sicurezza del lavoro, di inquinamento, non hanno la comunità europea che gli detta le regole sulle emissioni, eccetera, eccetera. In più dobbiamo ovviamente fare un lavoro di restyling importante, quindi è una doppia fatica che noi ci oneriamo con molto piacere di poter portare avanti, e lo facciamo per dare a questa nazione, a questo popolo e soprattutto alle comunità che compongono il nostro bellissimo paese l'opportunità di essere competitive sul mercato e di vedere crescere il benessere di tutti i cittadini. Bellissimo, e io non posso che ringraziare te e tutto il gruppo Lega del Senato e naturalmente anche della Camera per il lavoro che fate quotidianamente. Manfredi, regalaci ancora un minuto, perché abbiamo una pletora gigantesca di ascoltatori che amano e difendono gli animali e sappiamo del tuo impegno sul fronte animalista. In molti ancora si ricordano di quest'estate a Pontida, uno stand apposito dedicato ai nostri amici animali. Cosa stai portando avanti? Sintetizzaci in poco tempo. Poi chiaro, signori ascoltatori, dovete ricercare Manfredi Potenti sui social per vedere cosa fa e dove va con gli animaletti che conosciamo tutti i giorni, che abbiamo molto spesso nelle nostre case, che può essere anche una buona motivazione per ritrovarci tutti insieme a parlare di animali e di buona politica. Manfredi.
Allora, da gennaio parte la campagna sulla tutela degli animali e dei cani di fronte a situazioni anche di utilizzo degli stessi da parte di soggetti come Maranza o bande che utilizzano i cani addirittura come strumento di difesa. Soprattutto porteremo in tutte le regioni il testo di Regione Lombardia che vuole introdurre un patentino per assicurare, diciamo, il possesso di requisiti utili a gestire determinate categorie di cani che non per loro colpa hanno ovviamente delle caratteristiche fisiche particolari e devono essere gestiti con responsabilità. Quindi porteremo avanti questa battaglia, porteremo avanti la battaglia sui maltrattamenti, sulle condotte maltrattanti. Concludo, mi ero dimenticato che in questo semplificazione, in quel disegno di legge di cui stavamo parlando che è diventato legge, c'è una norma a tutela del trasporto degli animali vivi, ovvero una modifica al codice della strada che permetterà di utilizzare i cosiddetti rimorchi per trasportare animali vivi, ma abbiamo introdotto una previa autorizzazione rilasciata dal servizio veterinario territorialmente competente per garantire che il trasporto degli animali vivi avvenga con determinate diciamo garanzie che salvaguardino la salute degli animali, e quindi questa è una novità che è inserita e è diventata legge dello Stato, anche qui grazie a noi che abbiamo lavorato per portare sempre qualità normativa anche a tutela degli animali. Quindi gli animali vivi viaggeranno sui mezzi di trasporto con maggiori garanzie e tutele per la loro sicurezza e la loro salute. Grazie davvero al senatore della Lega Manfredi Potenti. Grazie, buon lavoro. È un piacere. Ciao. Qui Parlamento. Pensi e penserai cosa fare e dove andrai, soffrire e amare, desiderare, non avere, sapere di non godere. Pensi e penserai se andare e cosa vedrai. Sono cotto, dimmi che puoi, dimmi che vuoi. Dimmi che ci sei, di che mi avrai, dimmi che ti piacerebbe fosse la tua via, la presenza della mia, che magari chissà un giorno sarai qua, anche se quel giorno non sarà. Lo sappiamo entrambi e tu non cambi, dimmi che potrebbe, che non dovrebbe, ma che ti piacerebbe, ti piacerebbe. Era estate ed in quel prato c'era la traccia di quell'idea di roccia, ma nulla interessava. C'eri tu e da lì io vidi cieli blu. Crescendo e guardando si arriva toccando il tuo mondo e il suo passato. Passato che in questo mondo inverso corrisponde all'intero universo, dove passato è futuro e il presente non esiste senza esserne triste. Il passato è ormai futuro, è un mondo inverso dove gira al contrario l'intero universo. Lo sapevamo, sarebbe finita, ma non così arrestando la nostra vita. Lo sapevamo, sarebbe finita, ma non così arrestando la nostra vita. Lo sapevamo, sarebbe finita, ma non così arrestando la nostra vita. Lo sapevamo, sarebbe finita, ma non così arrestando la nostra vita. Pompa, ma dai, ma avete sentito che pezzo, ragazzi? A me piace la musica indipendente perché dà sempre nuove idee, nuovi input, ti fa venire voglia anche di ascoltare musica diversa dalle solite canzoni che ci propinano le solite radiolone. Ma dai, si chiama proprio così in arte, è Maurizio Daidone in arte, ma dai! Ciao Maurizio! Ciao, piacere a tutti, ciao!
Grazie per averci regalato questo pezzo che si chiama Inverso e ci hai rasserenato un po' questa giornata, sempre rovinata dalla rassegna stampa. Io leggo tutti i quotidiani la mattina, ti puoi immaginare come arrivo ora di sera. Per fortuna che c'è un po' di buona musica tra una notizia e l'altra, in questo caso il tuo pezzo Inverso, e che ci racconta di un mondo all'incontrario, un mondo inverso, immobile, mentre tutto l'universo continua a girare. Aspetta che mi gratto un attimo la pelata. Spiegaci un po'. Maurizio, spiegaci, perché sai, a volte uno dice sono canzoncine. No, il bello degli artisti indipendenti che molto spesso hanno una loro identità forte e che cercano di trasmettere, di condensare a volte in un unico pezzo, come questo appunto che si intitola Inverso e che è cantato dall'artista Madai, devi scrivere proprio così, e che trovate facilmente su tutti gli store digitali o semplicemente su YouTube. La canzone si intitola Inverso e l'artista è Madai. Maurizio, spiegaci la tua poetica inserita in questo pezzo. Intanto sei stato gentilissimo a ricordare dove trovarmi. Il pezzo è nato tutto da tanto ormai, purtroppo tanto tempo fa. Ho scritto qualche frase che descriveva il mio senso d'animo, dove la mattina ti alzavi e purtroppo non succedeva esattamente quello che ti aspettavi, e purtroppo con la decorrenza degli anni questo continua, cioè tu la mattina ti alzi e non sempre, anzi quasi sempre meno spesso, e quello che vorresti accadesse nella tua vita in generale, così anche nell'amore, ma purtroppo non solo, o per fortuna non solo, succede l'esatto opposto, e quindi tutto sembra quasi che non sia la terra, il tuo mondo a girare, ma tutto quello che c'è attorno a te che giri al contrario rispetto a quello che tu vorresti accadesse. Ed è da qui che nascono le parole che ti hanno fatto grattare la pelata, come hai detto tu, e che vanno a descrivere purtroppo qualcosa che avresti voluto e che pensi e continui a pensare, come dice appunto il testo, e che purtroppo però non accade nei modi e nei tempi in cui ti aspetti, ecco, o che vorresti che accadesse. Ecco. E guarda che interessante questo approdo alla meditazione che ti riguarda da vicino, ma che riguarda sicuramente molti di voi ascoltatori. Senti, questa tua meditazione e anche il tuo modo, il tuo pensiero esistenziale ti è arrivato anche dopo una prima esistenza da bolognese che hai concluso però approdando all'isola d'Elba, è vero? È vero, ho cambiato la mia vita insieme a quella che è la mia famiglia e ho deciso di andare dalla pianura al mare. Questo, devo essere sincero, mi ha dato uno spunto maggiore per arrivare a così coltivare la mia passione per la musica, la mia passione per il fraseggio, e motivare anche tutte quelle che erano i testi che negli anni ho composto e che solo da poco tempo, appunto da quando ho iniziato la mia nuova vita all'isola d'Elba, ho creato insieme a un produttore bolognese, in realtà Alessandro Maiani, appunto un percorso musicale che spero, anche grazie a voi, riuscire a far ascoltare non solo sotto la doccia o all'interno di quelli che sono rapporti pseudo privati, ma anche più su larga scala. Beh, ragazzi, io ve lo dico sempre, quelli che scopriamo noi sono dei piccoli tesori che vanno assolutamente approfonditi, ma soprattutto condivisi, per cui la roba più veloce che potete fare è cercare su YouTube il pezzo Inverso
dell'artista Madai e schiacciare il tastino condividi. Ma se volete saperne di più, chiaramente lì scoprite anche la sua intera produzione, e immagino poi che Maurizio Daidone, in arte Madai, sia anche su altri social. È vero, Maurizio? Sì, assolutamente. Potete trovarmi su Facebook, Instagram e ancora su tutte quelle piattaforme musicali come Apple Music, appunto, Spotify, e chi più ne ha chi più ne metta. Ce ne sono talmente tante che faccio fatica anche solo a ricordarne. È minimo, e in qualche caso serve veramente essere sui social, perché si scoprono artisti che, ascoltando Radio Italia o Radio DJ o R101, non sempre riesci ad ascoltarli, chissà come mai, aggiungo io. Chissà come mai. Chissà come mai, l'abbiamo detto insieme, vedi? Esatto. Maurizio, cosa bolle in pentola? Certamente lo voglio sapere, visto che ci avviciniamo anche al Natale. Tantissimo per domandarmelo, anzi è una cosa che sottolineo la tua preziosa cooperazione nel farmi conoscere. In pentola bolle questo: nel gennaio 2026 già prodotto, e teniamo in caldo dentro un cassettino, c'è l'ultimo di quello che sarà il primo l'ultimo brano di quello che sarà il primo EP, che uscirà appunto col nome di Madai, EP che si intitolerà La Nuova Vita, proprio grazie anche a quello spunto che mi ha dato cambiare vita da bolognese diventato isolano. Anche il disco dovrà segnare la nuova vita, quella che dovrebbe cominciare come attività musicale, con appunto questo ultimo brano che segna il primo EP in uscita a gennaio. Lo amiamo e ti seguiamo, e ci piace la diversità, è una cosa stupenda, è conoscere altri pensieri, altri modi di essere, di vivere e di cantare. Grazie davvero, Maurizio Daidone, in arte Madai. Grazie io tantissimo. Ma che è un piacerone. Se non ci sentiamo, auguri di buon Natale, ma restiamo in contatto, ok? Un saluto, buon Natale a tutti gli ascoltatori e anche a te. Grazie mille ancora. Segui la Lega è una trasmissione realizzata in convenzione con La Lega per Salvini Premier. Sono scandalizzato dello stipendio della Lagarde. Basta regole UE, basta. Chiudiamo questi stipendifici non solo inutili ma pure dannosi, ci scrive qualcuno. Salvini e la Lega deve tenere la barra dritta, basta aiuti sia in soldi che in armi all'Ucraina. È vero, siamo gli unici che abbiamo alzato il ditino su questo argomento, infatti vedi come ci guardano tutti male. Riguardo all'onorevole che ha appena parlato della sicurezza sul lavoro, oltre alle scarpe antifortunistiche, ai caschetti di sicurezza eccetera, considerate che ci mandate sugli autotreni a lavorare a quasi 70 anni, vedo persone di 65-70 anni abbarbicate al quarto piano di un edificio per fare ristrutturazioni, e da lì che comincia la sicurezza sul lavoro. Bravo Paolo. Comprare il Corriere per l'articolo di Roncone, mai! È di un'arroganza e antipatia che quando lo vedo in TV giro subito. Lo so, Pietro, però oggi era dedicato a qualcun altro. Ma anche Reggio Calabria si gira per strada più sicuri che a Milano. È vero. Buon compleanno a Stefano Candiani, la sezione di Venegono fa gli auguri, grande parlamentare della Lega. Auguri Candiani. Oggi mi hanno chiamato invece dal Piemonte per ricordare Gipo Farassino, grandissimo, anche lui ex parlamentare della Lega, ma anche grandissimo artista, cercatelo su YouTube. Appuntamenti da non scordare targati Lega, ragazzi. Sicuramente se siete in zona Milano, la panettonata di questo sabato 13 dicembre, ragazzi, questo sabato, e siamo qua, Bocciofila Martesana, via Rovigno 14 Milano,
ore 15, festa provinciale della Lega Salvini Premier questo sabato, via Rovigno 14 Milano, bocciofila martesana, si entra gratuitamente, si mangia il panettone in compagnia. Purtroppo per il pranzo i posti sono esauriti, ma alle 15 c'è il panettone e ragazzi ce lo perdiamo. Tra gli appuntamenti da non scordare di questo weekend, questa domenica 14 all'Hilton Garden Inn di Milano arriva Silvia Sardone. Difendiamo le nostre tradizioni. Questa domenica 14 dicembre, ore 10:30, Hilton Garden Inn, via Columella 36 Milano. Silvia Sardone con il gruppo della Lega Patrioti per l'Europa, a seguire panettonata e scambio di auguri per il Santo Natale, ma soprattutto me la salutate la Sardone. Cena di Natale della Lega Marche, lunedì 15 dicembre alle 20 a Macerata, Casa Filarmonica, con anche Andrea Crippa, deputato della Lega. Tra gli appuntamenti da non scordare non c'entra la Lega, ma ve lo dico già, domani venerdì a quest'ora arrivano il duo Mazzola, padre e figlio, con la fisarmonica. Quindi domani, Simone, ci becchiamo le fisarmoniche dal vivo con il duo Mazzola in tournée adesso per mercatini e cose belle di Natale. Me ne vado. Grazie appunto a Simone Regia, grazie a tutti voi. Io torno, è una minaccia, domattina alle 7:30.